Mi chiedono perché soprattutto dipingi la Toscana? Dipingere la Toscana per me è pregare, ringraziare Dio di vivere in questo angolo di paradiso. La sua luce, albe di madre perla, seriche giornate, tramonti di fuoco e le notti tra punte di stelle. Dopo la pioggia, lievi nebbioline colorano d'azzurro le pietre, tra le montagne scorci di mare, verdi prati, fiori da raccogliere anche a ciuffi e mazzi, magici i profumi, colline ridenti punteggiate dall'alta firezza dei cipressi, notturno rifugio d'ali, terra feconda, campi biondi di spighe, olivi d'argento, sangue e oro dei grappoli, il profumo balsamico dei pini e degli abeti, l'opulenza dei castagni. Qui gli uomini hanno eguagliato la bellezza del creato, architettura, scultura, pittura, musica, letteratura, tutto inneggia a Dio. Ecco perché dipingo la Toscana. Grazie a tutti. Grazie a tutti.